Eddie Barzun, Eddie Barzun Bello, ho tenuto a galla per due divorzi Un recupero da cocaina e una segretaria messa in cinta Ah, è una creatura di Dio anche lui Ma sarà anche una creatura privilegiata? Ah, io l'avevo avvertito, Kevin L'ho assistito passo passo per tutta la vita Lo vedevo sballonzolare di qua e di là come un giocattolo, un pupazzetto con la carica 120 kg di avidità egocentrica in movimento Il prossimo millennio è qui dietro l'angolo Kevin Eddie Barzun, guardatelo bene perché è lui l'uomo immagine del prossimo millennio Non è un mistero da dove arriva la gente come lui È gente che affila l'avidità umana al punto che riesce a spaccare un atomo tanto acuto il desiderio Si costruiscono un ego grande come una cattedrale E collegano a fibre ottiche il mondo con ogni impulso dell'ego Lubrificano anche i sogni più ottusi con fantasia a base di oro e di dollari Finché ogni essere umano diviene un aspirante imperatore Il suo proprio dio E a questo punto dove si va? Vai contro mare! Ah sì? Vaffanculo! E mentre noi ci arrabbattiamo da un affare all'altro Chi è che tiene d'occhio il pianeta? L'aria si inquina, l'acqua imputridisce, perfino il miele delle api ha il gusto metallico della radioattività E tutto si deteriora sempre più in fretta Aiuto! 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 Non c'è modo di riflettere né di prepararsi Si comprano futuri, si vendono futuri dove non c'è nessun futuro Siamo sul treno impazzito figliolo Abbiamo un miliardo di Eddie Barzun che corrono a passo di giochi verso il futuro Tutti quanti si preparano a ficare un dito in culo all'ex pianeta di Dio E poi se lo leccano E si mettono a digitare sulle loro immacolate tastiere cibernetiche Per calcolare le stramaledette ore da fatturare E finalmente prendono coscienza Il biglietto te lo devi pagare da solo Il gioco è cominciato E' tardi per ritirarsi adesso Cosa? È mio questo orologio? E non ho nessuna intenzione Ormai hai la pancia troppo pieta Un uccello malandato Gli occhi iniettati di sangue E urli per chiedere aiuto Ridovina un po' Non c'è nessuno in giro Sei tutto solo Eddie Sei il figlietto pregretto di Dio